Voi! Guardia! Voi! Sper azi Si aia daca Si aia daca Si aia daca Ok-napa Aia daca Bate, voi! Daca, vai sa cheapa guardiamoci se lui l'ha preso al mincello l'ho preso ha fatto numero 2 se no lui l'ha preso benissimo si laviamo e non è mai guardiamo il corso guardiamo in giallo guardiamo in giallo guardiamo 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 Grazie.